Musica Buonasera e ben ritrovati a una nuova puntata di Angoli quest'oggi lunedì iniziamo in grande stile iniziamo con la musica come spesso succede nella prima parte vi mostreremo una coppia di musicisti che si esibirà proprio questa sera a Cantù mentre dopo vi parleremo di una nuova partnership che riguarda Generali Nassitalia in collaborazione con il teatro sociale quindi anche qui ci sarà una piccola sorpresa che riguarderà la musica classica vi ricordo la nostra mail angolichiocciolaespansionetv.it mi raccomando utilizzatela come sempre per comunicare con il nostro programma adesso do il benvenuto ai miei primi ospiti di oggi sono in compagnia di James Maddock, cantautore Welcome back Thank you, thank you, it's lovely to be here e il benvenuto ad Alex Valle musicista che accompagna James in questa sua torna italiana benvenuto Ciao So James, thank you for coming back Thank you for having me You're here today to present your new album, The Green So what's the story behind the eye? I have a new record out called The Green which is available in Italy now and I'm very very happy with it I think it's one of my best records and I'm thrilled to be able to come and play and promote the record over the next couple of weeks in Italy Quindi gli ho chiesto, chiaramente lui è qui questa sera per presentare il suo nuovo album che si intitola The Green, è uscito proprio adesso ed è disponibile già in Italia e sarà in tournée in Italia in questi giorni proprio per presentarlo la prima data è proprio quella di questa sera a Cantù, al 1.35 circa e sarà poi in tournée per altre due settimane all'incirca o comunque fra poco poi vi daremo le date quindi vi chiedo subito di suonarci un pezzo tratto da The Green so can you play something from your new album? Yeah, there's a song called Once There Was A Boy Ok I have danced in clouds Run through fields of flowers And hunted the speckled egg As evening falls My mother calls Once there was a boy I got a compass In my shoe Tiger footprints too Tiger footprints too And a jam jar held with string In the brook In the brook I weighed With the fishing that I made Once there was a boy When the day is done When the day is done The sun become the moon Little boys are all called home Little boys are all called home In the very end Until I hear my mother call Until I hear my mother call Until I hear my mother call When the day is done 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 The sun become the moon Boys and girls are all called home Boys and girls are all called home When the day is done Once there was a boy When the day is done visto che poi in realtà è tutto per caso io ho visto James Maddock dal vivo nel 2013 era in tour con Dave Immergluk e mi è piaciuto tantissimo ho comprato tutti i dischi e poi cosa è successo che Dave Immergluk non poteva andare in tour perché era in tour con con la sua band e per caso che organizzava i concerti ma ti va di seguire James Maddock cavolo tu che eri diventato a quel punto un fan conoscevo tutti i pezzi beh quindi bel motivo di orgoglio per te che comunque voglio dire sei stato hai affiancato altri grandi artisti soprattutto per quanto riguarda la musica italiana hai suonato insieme a mostri sacri come De Gregori insomma come Dalla per cui il tuo percorso musicale qual è stato? Il percorso standard il percorso di un musicista che ama la musica tutte le volte si suona con un artista e si riceve sempre in cambio qualcosa un bagaglio di esperienza e ogni volta ci si innamora di più della musica anche quando sono così diverse quindi come quello che può essere il cantautorato italiano rispetto a quello magari americano in sostanza non vedo tanta differenza e c'è sempre questa passione quest'amore per per quello che si fa per la scrittura per la musica in generale un po' il segreto è questo è quello che ci tiene in giro che vi collega con un unico grande filo e vogliamo dare qualche altra indicazione per quanto riguarda la tournée abbiamo detto questa sera a Cantù poi dove sarete? domani saremo a Trieste poi finale Emilia insomma un po' di Pesaro Ripatiatina Vasto Grosseto Roma e poi si torna a sua ultima data non ricordiamo l'ultima data in ogni caso c'è il sito di James che è www.jamesmaddoch.net per cui è possibile anche da lì magari ripercorrere un po' quelle che sono saranno le tappe di questa vostra tournée so James let's talk about your new album The Green which is the inspiration the main idea behind this album? I think that the previous records the production was quite minimalistic but now I wanted to do a more ambitious record so if I heard something in my head how a song should go I would pursue that and go with that with even if it meant having orchestration or big voices or different grooves so it's quite a it's quite a big production whereas the rest of my things were quite small e quindi più chiesto più o meno qual era l'idea principale dietro questo suo nuovo lavoro che si intitola The Green e lo ricordiamo e lui ha detto e gli album precedenti erano un po' più minimalisti più semplici mentre in questo ha voluto mettere maggiore ambizione per cui quando gli veniva in mente un'idea anche in grande stile per cui con orchestra o con grandi voci ha cercato di riuscire di ottenere insomma il risultato che aveva pensato all'inizio per cui con grande ambizione so can you play something else from the green yeah we'll play this song ragdoll ok i gotta find my smile again took off running well my world caved in it took all my bon ami all that's left is here to see i gotta find my smile again and i gotta find my smile again and i gotta find my soul again all that made me whole again all that money cannot buy a simple natural high i gotta find my soul again Dried from pillar to post Never even coming close Ragdoll Feeling like a ragdoll Feeling like a ragdoll Getting pushed and pulled around Ragdoll Feeling like a ragdoll Feeling like a ragdoll Getting pushed and pulled around You may think I'm Spinning wheels But you don't know how Losing feels I can barely sleep at night Things don't work out right I gotta find my way again I'm tryin' to get back some control I'm tryin' to get back some control I'm tryin' to buy back what I sold Ragdoll Ragdoll Feeling like a ragdoll Feeling like a ragdoll Getting pushed and pulled around Ragdoll Feeling like a ragdoll Feeling like a ragdoll Feeling like a ragdoll Feeling like a ragdoll Getting pushed and pulled Shakin' and thrown around I hear the call of the wild But I'm trapped here like a child But I'm trapped here like a child Ragdoll Feeling like a ragdoll Feeling like a ragdoll Getting pushed and pulled around Ragdoll Feeling like a ragdoll feeling like a ragdoll getting pushed and pulled, shaken and thrown, tossed and dragged around, like a ragdoll, like a ragdoll, like a ragdoll. Thank you James, grazie anche ad Alex, ringraziamo quindi James Maddock e Alex Valle per essere stati con noi oggi a darci un'anticipazione di quello che sarà la tournée italiana di James che si esibirà questa sera, lo ricordiamo, a Cantù a l'1.35 circa e poi per rimanere aggiornati con tutte le altre date mi raccomando andate sul sito di James che è www.jamesmaddock.net Thank you for coming, grazie Alex, noi ci fermiamo solo per pochi istanti di pubblicità, torniamo tra pochissimo, non mancate.